Confidare. Ho tanta fede in te. Mi sembra che saprei aspettare la tua voce in silenzio per secoli di oscurità. Tu sai tutti i segreti come il sole. Potresti far fiorire i gerani e la zagra selvaggia sul fondo delle cave di pietra delle prigioni leggendarie. Ho tanta fede in te. Son quieta come l'arabo avvolto nel barraccano bianco che ascolta Dio maturargli l'orzo intorno alla casa. Grazie per la visione.